La promiscuità non è mai indice di buona educazione, piuttosto mantenere la giusta distanza consente ai figli di costruire esperienze proprie. Parole di Daniele Novara, il noto pedagogista intervenuto a Rapallo in un incontro promosso dal Comitato Genitori. Lo studioso piacentino ha invitato mamme e papà a mantenere il proprio ruolo. I figli hanno bisogno dell'autorità dei genitori e questa di certo non si crea né si rafforza se i genitori vogliono essere amici dei figli. Bisogna che i figli, gli amici se li cerchino fra i loro coetanei e assolutamente smettano di cercarli fra i genitori. C'è poi un secondo richiamo da parte di Novara: basta proteggere i figli in modo esagerato ed essere iperaccudenti o iperapprensivi. È una generazione di genitori che, come dire, fa fatica, ecco, a vivere questa esperienza educativa, fa fatica, come dire, anche a accettare che i bambini siano semplicemente bambini. C'è un po' di fragilità, i genitori non vanno mai colpevolizzati e viceversa vanno aiutati proprio perché la gestione dei figli è una responsabilità non solo loro ma di tutta la comunità. In situazioni di emergenza o tensione poi oggi è facile posizionare i figli davanti a cellulari, tablet e TV. Eppure, dice il pedagogista, esistono valide alternative. Ci si può attrezzare con giochi da tavolo, giocattoli o pennarelli per colorare oppure libri per leggere, evitando così lo sguardo fisso sui videoschermi che, come è noto, possono dare dipendenza, rovinare la vista, intontire i bambini. Non abbiamo nessun vantaggio a voler evitare la necessaria ricerca di alternative veramente educative. Ecco, facciamo il possibile perché eventualmente i bambini stiano sempre di più tra di loro. Giocare tra di loro è l'antidoto ai videogiochi.